Laudato sii, mio Signore, con tutte le tue creature, specialmente Messer Lottate Sole, lo quale giorno è allumini per lui. Ed ello è bello e radiante con grande splendore, da te altissimo porta significazione. Laudato sii, mio Signore, per sola luna e le stelle in cielo l'hai formate chiarite, preziose e belle. Laudato sii, mio Signore, per frate vento e per aere e nuvolo e sereno, e ogni tempo, per lo quale alle tue creature dai sustentamento. Laudato sii, mio Signore, per sora acqua, la quale è molto utile, e umida, e preziosa e casta. Laudato sii, mio Signore, per frate fuoco, per lo quale inallumini la notte ed è bello, giocondo, robustoso e forte. Laudato sii, mio Signore, per sora nostra madre terra, la quale ne sostenta e governa e produce diversi frutti con coloriti fiori ed erba. Laudato sii, mio Signore, per quelli che perdonano per lo tuo amore e sostengono infirmità e tribolazioni. Beati quelli che sosterranno la pace, che da te, Altissimo, saranno incoronati. Laudato sii, mio Signore, per sora nostra morte corporale, dalla quale nulla uomo vivente può scappare. Guai a quelli che morranno nelle peccata mortali. Beati quelli che si troveranno nelle tue santissime volontati, che la morte seconda non farà male. Laudate e benedicete il mio Signore e ringraziate e servitelo con grande umiltate. E Francesco, per vincere il mondo, si fece spregevole e umile, si fece pargolo per meritarsi il regno dei cieli. Il mondo lo derise e lo chiamò pazzo, ma Papa Innocenzo ebbe fede in lui e gli consentì di portare agli uomini la sua fede nella mansuetudine e nella povertà. Ed ecco ora Francesco che ritorna da Roma verso Rivotorto insieme ai suoi compagni. La capanna però è occupata e vanno così a Santa Maria degli Angeli, da dove porteranno nel mondo la forza della loro mitezza e il loro dolce amore di pace.